A Venezia il passante si trasforma di continuo in spettatore, fu la città dei teatri e essa stessa un teatro. Ecco una folla ai primi posti in un mattino di domenica. Tra gli immobili santi dei mosaici e i cavalli della basilica entrano in scena animati personaggi. Mentre i mori battono i rintocchi del tempo, essi sfilano sull'aerea ribalta della torre dell'orologio. Vengono dall'oriente, li precede il loro araldo e nel magico leggendario oriente veneziano si ritrovano in casa propria i re magi. È un augurio che le ore ci vengano recate dai portatori dell'oro, incenso e mirra. Siano ricche le ore vostre, benedette dagli aromi della vita, sembrano dire e si toccano la corona salutando. Hanno imparato la cortesia veneziana, cavalieri di garbo. Poi rientrano a preparare le ore future, saranno anch'esse ore incomparabili, ore veneziane.